Sto salvando Spivo, vieni Vieni lo spawn, Spivo Sto arrivando, ma questa macchina sembra veloce ma è un bidone Spivo, è meglio che sappi, vieni Ecco mi spido, solo spawn Basta, non c'è lo spawn, dove hai fatto che c'è lo spawn? Grande, grande Ecco mi spido, solo spawn Spivo, non si ricorda niente dove hai spawnato Grande, Spivo, fammi guida, fammi guida Hai una pistola? No Si prendi qua, Spivo Vai lo script della citura Ok Che c'è parte senza cinturezza sonora Spivo Momentanamente, ascoltami Momentanamente prendi questo Veloce però Ok Momentanamente, Spivo Appena troviamo un coso Oh Un fulmine Sembra, sembra da essere un fulmine Mettiamola alla prova Ha un'ottima circolazione iniziale ma ha una pessima velocità massima Sì, c'è il fattorino C'è il fattorino C'è il fattorino Scusi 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 Sì sì, dalla pizzeria Guarda, ho avuto un contattempo Sono un amico di chi ti ha fatto l'ordine Me ne puoi da una? Posso dare un sandwich se vuoi E dammi un sandwich Sì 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 Che arrivi lì a quella casa Amici trovi a me Eh, tranquillo tra quello Due secondi Un numerino magico Come lo vedo? Un numerino magico? Come lo vedo? Eh, inventare Eh, scusi Eh, le tasche, le tasche Apre le tasche F2, Sviva E dovrebbe vederlo Se no Eh, apri il GPS Eh... C'è un 90 sat Ok, è arrivato? Grazie mille a Vettranizzino, caro A dopo Con questa cazzata abbiamo campato anche oggi Guarda, Sviva Guarda, Sviva Perchè sta in mente, zia? Regalala, Sviva Questa c'è in mente, zia? Regalala, Sviva Guarda, Sviva Regalala, Sviva Regalala, Sviva Terrori Napoli merda, Napoli colera, Napoli rovina dell'Italia intera La togliamo questa musica di Marda, per favore eh, questa musica di Zinga di Arieterroni, la togliamo Pistola, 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 sbito, mettili lì sotto, sbattoli tutti, sbitto, sbattoli, aspetta il momento buono Sono dovuto scappare io, mi hanno puntato la pistola, mi hanno portato la pistola Sbitto, preparati perché ti sto per mettere sotto tu No, non i trovi più, sbitto, trovi dentro, ok certi sbitto, vai sbitto No, assolutamente, non ho potuto sbitto, non ho potuto Mi fei schiatta, sbitto Ademica A te centomila, allora S'ai un certo punto visto, ho scherzo a indirizzo, poi sei rimesso sbitto perché ha capito che non bordeva abbia fatto strike ho cambiato angolazione, vediamo un po' se fa paura, se è buona questa angolazione arriva lo Svipo, arriva lo Svipo E' destraic Tripla Hai un admin si Quinta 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 è un admin Se ti fatto? Fatto, fatto, tolto, tolto Svito Grimpa per favore, guarda se le sisi